Guardiola, vieni qua Guardiola Che ci fai qua, Guardiola Ti apposta, Guardiola Guardiola, hai vinto la trofea Guardiola Hai vinto la trofea Fai, non ci pensa No, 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 hai detto la Supercoppa No, Guardiola Si forte, Guardiola Ti fanno accantare pure a Ronaldo A Messi Non smetterò mai di pensare Ha vinto la trofea Guardiola Guarda qua, guarda che parola Guardiola, guardiola Che allenata tu, che spettacolo Che calcio scema È incredibile come Guardiola Possa fare un calcio Spettacolare Però busca sempre Però perde sempre Un calcio spettacolare, un tiki-taka Gioco, verticalizzazioni Fa crescere i giocatori Però poi Alla fine Abusca sempre Chiappa sempre in coppie ricche Pure oggi Pure oggi Pure oggi Pure oggi Alexander Naldo Arnold Dimostrano di essere meglio di Cancelo E vabbè Poi Mohamed Mohamed Salah Mohamed Wallah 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 2-1 E tutti a casa Guardiola Quando ci decidi di vincere Facci una squadra Mi auguro che vinci la Champions League Io mi auguro che vinci la Champions League Però ti faccio Una sola Ti voglio dire una sola cosa Guardiò Se tu dovresti Acciappare la Juventus E non sia mai Dio Non sia mai Dio A Buschi Contra la Juventus Mamma mia Mamma mia Non sia mai Vai giù Vai giù Io vi avverto adesso Non sia mai Dovessimo acciappare City Il City E la Juventus E pura scaramanzia Dovessi vincere Contra il City Nascondetevi Nelle vostre case Ok Nascondetevi Nelle vostre Case E vi dirò di più A Benzini Guardiola Al City E' finito E' finito Cominciate a mettere Un forno a legno Perché la Benzini E' finito Io vi saluto Dal CES Dal Dal Guardiola Guardiola Stadium Sa non piace Anche oggi Un'altra figura di merda Di quelli che Guardiola Se dai questa Juve Guardiola Se dai questa Juve Guardiola Vincerebbe la finale Della Champions League 100% Ma chiap di sta Sezza Mucco A per cortesia La vatti A per cortesia La vatti Io vi saluto Salutatemi a Guardiola Um bai Um bai Um bai